Innanzitutto siamo stati noi, e noi dico anche tutte le maestranze dell'azienda, a ringraziarlo perché sentiamo le istituzioni dello Stato vicine. La nostra è un'azienda internazionale, opera in più di 100 paesi al mondo e noi siamo abituati in tutti i paesi dove noi operiamo che le maestranze ci sono vicine. E oggi è un significato importante non solo per Geox ma per l'Italia. Che cosa ha detto lei al Premier? Che cosa ha chiesto per la sua azienda, per l'Italia, per questo Veneto che produce? Noi rappresentiamo un'azienda particolare, diversa da molte altre perché è basata sulla formazione, è basata sulla collaborazione con l'università, sulla innovazione e soprattutto sulla cultura di trattare bene i dipendenti. Qui vicino, ho dato un esempio, abbiamo un asilo riservato ai dipendenti e in pochi anni qui abbiamo allevato, se si può dire questo termine, 500 bambini dai 3 mesi finché vanno a scuola. Se calcola che qui a Montebelluna, in questo villaggio, ci sono 30.000 abitanti, si rende conto dell'importanza che questa ditta ha nel luogo. Che cosa le rimane di questo incontro con il Premier? Io lo conoscevo da tempo, l'ho visto qualche giorno fa a Gerusalemme, che abbiamo partecipato ai funerali di Shimon Peres, l'ex presidente di Israele. La cosa che mi piace personalmente molto del suo dinamismo, il suo interesse per l'innovazione, per la cultura, che in fin dei conti l'Italia si deve dare una scrollata. Noi siamo in ritardo perché purtroppo grazie alla burocrazia e diciamo alla vecchia maniera di gestire il paese ci troviamo in difficoltà a operare nei mercati internazionali. Geox invece è nata con una filosofia diversa, il 70% del nostro prodotto va all'esportazione. Abbiamo 1250 negozi che sono ubicati in 115 paesi al mondo. Sono dati molto molto significativi questi per descrivere e capire che cosa è Geox. Secondo lei quella di Renzi è la via giusta per la ripresa? Io non voglio entrare nei meriti politici di Renzi, voglio soltanto dire che lui sta seguendo una politica europea che è esattamente conforme a quello che l'impresa vuole.